Tutorial Band Front Lever Crank, complementare e dinamico per il front lever, una delle skills fondamentali di tirata del calisthenics, utile a rinforzare soprattutto dorsi e addome. Questo esercizio prevede l'ausilio di una sbarra e una loop band. È una sorta di front lever resist dove cambia la posizione di partenza. Afferrare in presaprone il supporto, ma ne larghezza spalle o poco meno. Partire con le braccia completamente distese fino al blocco articolare dei gomiti. Scapole addotte e depresse, con corpo perpendicolare al suolo e con gambe a squadra. Inserire la loop band sotto i piedi. Portare il tronco parallelo al pavimento con gambe distese unite, senza mantenere l'isometria. Addome e gluteo in contrazione per poi tornare nella posizione di eleng controllando il movimento e ripetere. Ispirare nella fase discendente ed ispirare nella fase di risalita.